Segretario Giglione, oggi un premio importante, una tradizione, il premio Serroi, dove si premiano tanta gente, tanti operatori che nel territorio danno un loro contributo. Sì, oggi è la nona edizione del premio Serrui, voluto da CNA Agrigento, in particolare CNA Pensionati. Come ogni anno mettiamo a confronto tutte le esperienze, le poesie nella lingua italiana, in lingua siciliana, permetto di dirlo perché la nostra è una lingua e quindi vogliamo portarla avanti per quello che CNA promuove anche questi eventi, perché lo sviluppo del territorio non avviene soltanto con il lavoro, con la produzione, ma anche con la cultura, la memoria, le origini della nostra terra. Questo connubio tra i pensionati, tra poeti e giovani, infatti abbiamo voluto svolgere la nona edizione all'interno di un istituto scolastico dove ci sono presenti tanti giovani e questa è la nostra mission, quindi abbiamo anche lanciato quest'anno questo premio e lo faremo itinerante in tutta la Sicilia. Sì, è una giornata in cui la scuola continua a portare avanti un progetto di recupero delle tradizioni siciliane, della lingua siciliana e oggi lo fa grazie all'opportunità che la CNA di Agrigento ci offre con un concorso dedicato alla poesia in lingua siciliana, alla memoria di Giuseppe Serroi. Per noi scuola questo è un momento importante non solo per l'obiettivo che raggiungiamo di conoscenza della lingua siciliana, ma anche perché vogliamo che i nostri giovani, le giovani generazioni sentano forte il loro senso di sicilianità, sentano forte il senso di appartenenza a questa regione che è ricca, culturalmente molto ricca, come dimostra il concorso di oggi, come dimostra la produzione di poesie da parte di ragazzi delle scuole, da parte di cittadini che hanno partecipato numerosi al concorso e che oggi verranno premiati. Ma io aggiungo anche un altro valore importante dal punto di vista formativo e dal punto di vista educativo, oltre che culturale. I ragazzi durante l'attività didattica studiano sempre le vita, opere di personaggi famosi a livello nazionale, internazionale, spesso si trascurano però le figure importantissime locali, sia regionali ma soprattutto nella provincia di Agrigento, come Giuseppe Serroi, un medico, un poeta, un politico, una persona che si è spesa tantissimo per la propria terra, per la Sicilia. Quindi questo esempio virtuoso di siciliano illustre, sconosciuto ai più, sconosciuto ai ragazzi, oggi viene ricordato, viene come merita e quindi la scuola veramente oggi fa un passo diciamo in avanti dal punto di vista della conoscenza delle tradizioni siciliane e lo fa nel migliore dei modi. Siamo con il professore Curabba che da 10 anni cura il premio Serrei, un premio per la lingua siciliana e per i lavori fatti da tante persone, non solo siciliane, che danno il loro contributo alla valorizzazione della lingua. Siamo alla nona edizione, un'edizione importante questa, abbiamo avuto una grande partecipazione da molti poeti che vengono un po' da Messina, da Catania, da Siracusa, da Trapani, quindi c'è stata una partecipazione massiccia e ci sono delle poesie che sono straordinariamente interessanti. Questo concorso lo abbiamo dedicato a Giuseppe Serroi. Giuseppe Serroi è stato un personaggio importante dell'Ottocento agrigentino. Inizia come maestro a insegnare ai bambini agrigentini, ma poi la sua attività più importante è stata quella di medico e scienziato. Medico e scienziato, diciamo scienziato perché allora la medicina era affidata a persone che dovevano non soltanto interpretare il tipo di malattia, ma poi dovevano inventarsi le medicine. Allora non esistevano, molte medicine non esistevano, bisognava curarsi con le erbe e diventavano degli scienziati perché i medici, e lui era uno scienziato perché i medici andavano a cercare le erbe giuste per curare praticamente gli ammalati. È stato un patriota, è stato un combattente e si è battuto affinché la monarchia borbonica allora
la monarchia dei Borboni fosse praticamente abbandonata e la monarchia dei Borboni fosse praticamente schiacciata e si potesse vivere in un clima di democrazia e di libertà. Oggi quanti sono i premiati? Ecco, la vostra giuria quanti riconoscimenti ha dato, giusto per concludere l'intervista? Allora, noi abbiamo c'è la partecipazione, diciamo, di molti poeti siciliani, a cui daremo 5 premi per la poesia, 3 per i racconti, ma poi abbiamo pensato di premiare anche le 2 scuole che hanno partecipato, che sono di Pia Fermi e con la preside, con la dirigente scolastico Casaliglio Elisa, e poi la scuola il Politi, il liceo scientifico Politi da Agrigento. Altri 3 premi li metteremo ai ragazzi. Ne ringraziamo con l'occasione la dirigente scolastico Siracusa, che ha dato la possibilità, che ha avviato nella sua scuola percorsi di studio per quanto riguarda la lingua siciliana, la diffusione della lingua e del patrimonio letterario e storico siciliano.